Perchè quella faccia lunga? Prova a indovinare Sei triste? Oh, no, no! Mi stavo solo chiedendo dove dovrei essere In aria o in acqua? Non riesco a decidermi Sei proprio strano? No, in realtà sono molto speciale Sai nuotare? Sì, ma soltanto in superficie Come un papero? No, no, io non ho le zampe E puoi anche volare? Sì, ma non troppo in alto Come una gallina? No, non ho neanche le ali Spero che tu sappia almeno tuffarmi Oh, sì! Ma non mi piace molto tuffarmi E perché no? È troppo scuro qui sotto E non mi piacciono i pesci grandi Ogni volta che li vedo scappo via Ma quando scappi via Nuoti o voli? Ecco, un po' e un po' Prima nuoto usando la coda E poi volo usando le pinne Le tue pinne sono strane Non sono strane Sono molto speciali Non mi aiutano a nuotare nell'acqua Ma quando le stendo in aria Volo proprio come un uccello Aspetta, aspetta, aspetta Sei un animale con le squame Hai la coda per nuotare E le pinne per volare Lo so chi sei Sei il pesce volante Esatto! Ma com'hai fatto a indovinare? Grazie a tutti